Mesdames, Messieurs, bonsoir, bienvenue pour cette émission spéciale, bienvenue à Perspective. J'ai l'honneur ce soir d'accueillir Monseigneur Dario Vigano, qui est le directeur général du Centre de télévision du Vatican, qu'on appelle plus couramment la CTV et qui quotidiennement nous donne les images des événements retransmis depuis le Vatican. Buonasera, Monsignore, grazie mille di essere con noi. La prima domanda è qual è la vocazione della CTV? La vocazione è molto semplice, quella di documentare e raccontare le iniziative della Santa Sede, l'immagine e il magistero del Papa. Questo è quello che dobbiamo fare per statuto. Qual è l'impatto del nuovo Papa sul lavoro della CTV? Perché questo nuovo Papa è un po' più diretta, un po' più va con la gente. Beh, diciamo che è più dinamico perché certamente lo stile comunicativo ha un impatto molto forte, molto diretto, un linguaggio semplice, concreto, ma soprattutto è molto dinamico, per cui penso ad esempio rispetto al nostro lavoro che l'udienza del mercoledì è molto lunga, non tanto per il momento di parola, cioè non tanto per l'insegnamento, la catechesi, quanto per tutto il giro e tutti i saluti personali che fa. Quindi noi abbiamo l'operatore con la ANG che sale e scende dalla macchina secondo che il Papa salga o scenda a benedire gli ammalati. È molto bello però perché vuol dire essere proprio a disposizione dentro questo grande soffio dello Spirito di Dio. Ma vuole dire che il lavoro adesso è un po' più difficile? È un po' più difficile perché, diciamo, in un pontificato, quando si stabiliscono alcune procedure, sono sempre quelle, e per un centro di documentazione è molto più semplice anche progettare i turni, per esempio, degli operatori rispetto. In questo momento invece forse siamo ancora agli inizi, è difficile perché sono tante sorprese, allora dobbiamo sempre essere pronti. Possiamo dire che il CTV in questo momento è H24, cioè è sempre disponibile a qualunque momento e a qualunque iniziativa del Santo Padre. Monsignore, come si fa di lavorare con altri media del Vaticano? Per esempio, avete una collaborazione con la Radio Vaticana? Certo, dunque intanto abbiamo un'ottima relazione con tutti, dall'Osservatore Romano alla Radio Vaticana, che sono gli altri due media vaticani, ovviamente col Pontificio Consiglio delle Comunicazioni Sociali. E poi per esempio tutti i Vatican Player, NewsVa, The Pop-Up, tutti vivono con le immagini del CTV che vengono montate insieme all'audio di Radio Vaticana, quindi c'è proprio un legame direi naturale, connaturale tra la radio e la televisione. Ultima domanda, sei arrivato qualche mese fa alla CTV. C'è come un'aneddota o qualcosa di forte che puoi dire, un bello ricordo, il più bello? Beh, diciamo non tanto personale perché le cose personali non si raccontano, però per esempio ho una testimonianza molto precisa di quanto il Papa sia molto attento alle singole persone. Ricordo per esempio che il giorno di Pasqua l'operatore mio per salire sulla papamobile è scivolato sui fiori, si è fatto male, però è salito ugualmente sulla macchina perché noi non possiamo non mandare le immagini a tutto il mondo, e quindi ha ripreso il Papa per il giro conclusivo sulla piazza. Bene, dopo un'ora il Papa ha mandato a chiedere come stava questo nostro operatore. Ecco, per dire che qui si vede la persona attenta non alle folle, ma alle singole persone che sono i suoi singoli collaboratori. Grazie mille, Monsignore, per questa intervista, per questo testimonio, et ci vediamo presto, spero. Voilà, quant à vous, je vous remercie également de nous avoir suivis, d'avoir été avec nous ce soir. Merci de votre fidélité. Nous nous retrouvons lundi pour un nouveau Perspective. Très bonne soirée à tous, à bientôt.